Le delizie del mio orto! Buongiorno Ezio. Buongiorno a voi madre. Come state? Sto bene. E tu? Ti stai riprendendo dalla notte scorsa? Non so davvero a cosa vi riferiate. Certo che no. Comunque ho una commissione da fare. Vorrei che mi accompagnassi. Con piacere. Vieni, non dista molto da qui. So tutto della tua zuffa con Vieri. Quale zuffa? Oh, ti prego. Smettiamola con i giochini. Ci hai insultato. Non potevo permettergli di continuare. Sono sicura che stia passando un brutto momento per le accuse contro suo padre. Francesco De Tazzi è un essere spreggevole, ma neppure io l'ho mai creduto capace di un omicidio. Che cosa gli accadrà? Immagino che ci sarà un processo. E mio padre testimonierà? Per forza. È lui che ha in mano le prove. Vorrei che ci fosse un altro modo, però. Non c'è nulla da temere. Tutti vogliono che sia fatta giustizia. È una circostanza incresciosa, ma passerà. È una circostanza incresciosa. È un'altra circola. Non c'è nulla da temere. Non c'è nulla da temere. Non c'è nulla da tè, non c'è nulla da tè. Salute, Leonardo Madonna Maria Questo è mio figlio, Ezio Molto onorato L'onore è mio Vado a prendere i dipinti Torno subito Ha un grande talento Immagino Esprimere se stessi è essenziale per godersi la vita Dovresti trovarti qualche sfogo Sono pieno di sfoghi Oltre alla topa, intendo Madre Torniamo a casa vostra? Sì, sì Ezio, ti spiace aiutare Leonardo? Allora Ezio, di che ti occupi? Sta lavorando per suo padre Ah, diventerai un banchiere Per ora E tu? Pittura, vero? A dire la verità è un po' difficile collocarmi La pittura mi piace, ma a volte mi pare che al mio lavoro manchi... Non lo so, non lo scopo Capisci cosa intendo? Vorrei occuparmi di cose più concrete Più reali Come l'architettura magari O l'anatomia Non mi è contento di riprodurre il mondo Voglio cambiare Oh, Leonardo Non ho alcun dubbio che farete grandi cose Vi ringrazio, Madonna Siete molto cara Grazie dell'aiuto, Pigliuolo Non ti distolgo ulteriormente dai tuoi doveri È stato un piacere conoscerti Ezio Spero di rivederti presto Anch'io Venite a provare le delizie